Oh mamma, chi sta in sentenza? Chi più forte che sta? Non ci sta, stai 100.000 anni, adesso sempre zitta, chi sta è trasuto, poi la signora. Mo, può piacere, state un po' zitta, perché un po' di fortuna ci voleva pure a noi, quindi, vi prego. Non ha cominciato a scrivere un po' a Instagram, un po' a TikTok, un po' a questi social, non ha vinto a fortuna, perché non si era meritata questa vittoria, si era meritata parecchio. Ok, o parecchio era un poco pure meritato, però o Napoli, ok, tiene una fortuna e tiene un attaccante favoloso. Quando non ci sta uno, ci sta chi? Romelu Lukaku. Allora, voglio, primi dici, io vi saluto prima di iniziare a parlare. Mi solo già bere un uovo, non ce la faccio più. Non ci sto fuori. Bella a tutti ragazzi, ben ritrovati. Scusate una tos. Bella a tutti ragazzi, ben ritrovati in un nuovo video. Aspettaci mercato, Batman, napoletano. Come state? Come state? Guarda, per Svizzera, ma come state? Fatemelo sapere qui sotto nei commenti. Napoli-Verona 1-2. 1-2. Mi raccomando, continua così Romelu Lukaku, che ci serve anche nelle prossime partite. Giù, veramente. Dopo sta partita non tengo più voce. Veramente. Ma è una cosa esagerata su Romelu Lukaku. Prima gol in Serie A contro il Verona. Allora, vai primi 10 minuti, 10-15 minuti del Napoli. Assurdi. Manco 2 minuti che è cominciata la partita, ha segnato Rasmus Solin. Grande frate a me. Sta pure a 9 gol in campionato. Sì, fa il prossimo, la prossima gara. Sa 10, arriva pure in doppia cifra, però in teoria in doppia cifra già ci è arrivata tra tutte le competizioni che ha fatto il Napoli, Coppa, Supercoppa, campionato e Champions, sta tipo una roba di 12-13 gol, però vabbè, mo conta solo la Serie A. Poi Napoli si è chiuso un po' dentro, si è chiuso un po' in difesa e fino al 40esimo, 39esimo, 40esimo, poi si è cominciato a casare, non si sa perché, e hanno incominciato a dominare la sfida. Poi, piccola parentesi, Gepata aveva scritto 1-1 sul post di Instagram. Gepata, ma già ci stavo. Testa zitta, Gepata, mi ha mangiato. Pure stavolta mi ha mangiato, scusate se scivolata tanto. Vabbè. Poi vai giù. Verona che nel secondo tempo ha giocato meglio, bisogna dirlo, e poi vai giù, sta registrando, sì, poi vai giù, c'era un fallo in coppa cosa, come si chiama, buongiorno, c'era un fallo in coppa buongiorno e il killer era fallo, e da quel fallo poi si è trasformato scusatemi, in calcio d'angolo per il Verona, e da quel calcio d'angolo si è trasformato nel gol per il Verona. Possiamo tutto un vabbè. Poi gol di Lukaku, mamma mia, stanno già da casa gli ultimi 5-10 minuti, mamma mia, veramente. Che gol ha fatto? Calcio d'angolo, palla in mezzo, gol di Romelu Lukaku. Grande frate. Vai giù, grazie a tutti per la visione dopo questa sera. Veramente sono tutto umbriaco. Scherzando, ma già solo a dormire.
E io aggiù, lasciate un bel like, iscrivetevi al canale, questo video è stato fatto in collaborazione con The World of Football e il mondo del calcio. Descrizione gruppo WhatsApp. Ciao aggiù.